Bentrovati ad un altro appuntamento con World Music Lab. Già abbiamo parlato in un altro video della musica sumera tramite uno strumento ricostruito con 2 corde. Oggi parliamo del brano più antico della musica in genere, della storia dell'uomo, e viene tutto da una scoperta della professoressa Anne Kilmer alla fine del 1972 su uno studio appunto effettuato su alcune tavolette di argilla scoperte nei primissimi anni 50 da un'equipe di archeologi francesi presso la città di Ugarit, l'attuale Ras Shamra. Tali tavolette avevano circa 3400 anni, incise con caratteri cuneiformi in lingua urriana, con termini accadiani presi in prestito, che fornivano una forma di annotazione musicale vera e propria. Uno dei testi formava un inno di culto completo ed è considerata forse la più antica canzone mai scritta, mai arrivata ai giorni nostri. Le parti superiori della tavoletta cuneiforme fornivano il testo, mentre la parte inferiore dava le istruzioni per la riproduzione della stessa. L'unica situazione che veniva esclusa era il tempo con cui si dovevano suonare queste note. La situazione emblematica però sta non tanto nel fatto dell'annotazione musicale o delle parole, bensì nella scala utilizzata, perché sappiamo benissimo che fino all'epoca degli antichi romani e anche qualche centinaio d'anni dopo l'unica forma musicale conosciuta era quella legata alla musica modale, quindi un'intonazione dovuta a una singola nota, non utilizzando delle concezioni di armonia che verranno in seguito, e quindi con un modo di scrivere musica molto più chiaramente appartenente al passato, quindi percussivo, con una singola nota o una o 2 note con cui si andavano a armonizzare i canti veri e propri. Mentre in questo brano si trova una scala diatonica di re, e questa è la situazione veramente particolare, perché su delle tavolette di 3400 a.C. e rivisitate al giorno d'oggi, quindi dopo circa 5420 anni, scoprire che forse qualcuno già all'epoca aveva fatto uno studio sull'armonia è una cosa molto interessante. Sono state fatte diverse versioni di questo brano. Quella più interessante, che è molto simile a quella fatta proprio dagli studiosi, è quella di Richard Dambrey, che utilizza un'arpa per proprio mettere in pratica questa iscrizione del 3400 a.C. Buon ascolto.